più picchi e meno 30 calcio, calcio, calcio calcio, calcio ginocchio calcio subito, non aspettare non aspettare, calcio col destro, cazzo col destro jab e calcio, forza, ora, ora, non aspettare bravo, così, blocco dai, montante, gancio e calcio montante, gancio e calcio a destra spingilo, spingilo a forte giralo, giralo dai due montanti sotto girati calcio subito oh, la contra due volte, calcio subito calcio a destra jab dai, due montanti forte e un calcio buttalo, buttalo, buttalo dai, jab e calcio alto Manuel, jab e calcio alto jab e calcio alto veloce, veloce, veloce prima di lui perché l'hai preso nel culo sei frontale blocca i calci blocca i calci blocca i calci alto il viso da lì eh, così più vicino adesso più vicino è finita mano è finita dai forte, calcio calcia col destro calcia col destro così, di nuovo calcia più forte